Non ci puoi provare neanche! Scusa. Poi invece l'estate qua è tutto bellissimo. E io vorrei fare pace, ma lanciamo dei misteri, e scusa se non ci penso. Che bomba! Chi è quello? Il uso. Perché io odio l'estate. Perché non posso avere amici normali? Salma, che nome è strano. E mi sono mai sentito così. E che ti incazzi, perché vuol dire che c'è chimica. Vuol dire che è bella, Samia, fa bene. Le parole non contano. Le feccine sono importate. La risposta cimietta. Cimietta è molto buono. Da quando ti sei messo con quella, ti sei a mano tutta a puttana, tutto. Mi sento proprio la stupida. Non sei stupida, sei innamorata. Abbiamo perso davvero il controllo Tra un libro aperto e un mistero profondo Un'autostrada con le macchine ferme Per alcune cose non c'è bisogno di dirle, no? Bisogna viverle. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.